Ricordi dello spagnolo. All'Instituto Nacional di Santiago ebbe uno strano, stupendo professore. Si chiamava Juan Godoy ed era uno straordinario romanziere maltrattato dai suoi pari, che non gli perdonarono mai il talento e l'audacia da lui considerata la più grande dimostrazione d'amore per la sua lingua. I conquistatori, avidi di ricchezze, giunsero nelle nostre terre con quattro misere parole, ma insieme a loro venivano anche uomini disposti a chiamare il nuovo mondo con termini che dovevano per forza nascere in questo continente. Uno di loro fu Alonso de Ercilla, il poeta che giunse povero e se ne andò povero, ma seminò fra noi il prezioso seme del castigliano. Noi lo abbiamo innaffiato, curato e vezzeggiato, sino a farne una lingua universale, lo spagnolo. È una lingua che invita l'audacia perché la sua giovinezza è contagiosa, perché le sue regole non vengono inventate dai grammatici, ma dal libero arbitrio dei poeti, scrisse il professor Juan Godoy in una lettera alla Spagna, paese del quale sapeva tutto senza averlo mai visitato. Si suppone che ogni uomo debba trovare qualcosa che giustifichi la sua vita. Io ho scoperto che per me l'unica patria possibile era la mia lingua, perché patria, lari, terra natia o sono sinonimi di uno spazio festoso, allegro, o non sono altro che fenomeni privi di forza. Non c'è festa più grande di una riunione di ispanofoni arrivati da tutti i confini della nostra lingua. Sentirti amare le cose con il tesoro infinito dei nostri sostantivi, vedere che l'uso degli aggettivi e dei tempi verbali corrisponde in pieno alle loro realtà telluriche, rendersi conto che non esitano a incorporare espressioni amerindie, tutto questo suscita una felice sensazione di appartenenza a una cultura che non si trova nei musei, ma fa parte del presente e si crea oggi, domani, a ogni ora. In un formidabile sforzo di agglutinazione, perché lo spagnolo, e questo noi che conosciamo altre lingue lo sappiamo bene, non si difende con l'esclusione ed è un idioma per capire e nominare l'universo. Che alcuni insistano a chiamare castigliano la lingua che lega sentimentalmente gente di tre continenti, mi sembra un disconoscimento o un'ansia conservatrice destinata a invecchiare la lingua più giovane e dinamica di tutte quelle parlate sulla terra. Il castigliano è un dolce ricordo che conserviamo con amore, ma la lingua che ci fa, che ci spiega, che ci conferisce una categoria universale si chiama e si chiamerà sempre spagnolo.